mi dicevo anche vivere è ben altra cosa che questo oblio del tempo che passa e le devastazioni dell'amore e dell'usura ciò che facciamo dal mattino alla notte fendere il mare fendere il cielo la terra di volta in volta uccelli pesci talpe infine giocando a manipolare l'aria l'acqua i frutti la polvere agendo come bruciando per camminando verso raccogliendo che il verme nella mela il vento nel grano perché tutto sempre ricade perché tutto ricomincia e nulla è mai simile né peggiore né migliore a ciò che fu che non smette di ripetere vivere è ben altra cosa grazie grazie grazie